la pubbio sulla strada che va la magra di costa riva il monte pragasso qui siamo al colle della trappola quadriglio va sul crinale a sinistra scende giù volpara i ragazzi che vengono su è d'ora dai sporca live su un po di vita ragazzo un po di vita ragazzo ma io sono la prima uscita non voglio fare come Pierangelo italia crinale che scende a figgino valborbera rocchetta ligora italia 1 buco da montare fra la casa ma non della